Questa mattina abbiamo concordato con la polizia locale il controllo di tutti quei pullman di ragazzi che vengono giù per fare la Pasquetta a Jesolo, e quindi cerchiamo di prevenire che la Pasquetta diventi Pasquetta alcolica, che è assolutamente, oltre che un tema sociale, quindi vogliamo chiaramente dire che è necessario avere un uso consapevole degli alcolici, e quindi nel rispetto di se stessi e degli altri. C'è anche un tema ovviamente di sicurezza, quindi dobbiamo cercare di prevenire il più possibile quei fenomeni che poi possono portare a degenerare, quindi anche alle risse e a quelle situazioni che conosciamo. Noi siamo città per i giovani e città di divertimento e vogliamo continuare ad esserlo. Ovviamente è necessario capire che il divertimento non significa sballo, significa un divertimento sano e responsabile. Chi vuole venire a Jesolo con questo spirito è assolutamente benvenuto, e tutte le nostre strutture e gli operatori sono in grado di soddisfare questa domanda di divertimento. Abbiamo voluto però avviare anche una campagna comunicativa che rendesse chiaro il messaggio, che non è un messaggio proibizionista, ma è un messaggio positivo. Abbiamo chiamato questa campagna Nel posto giusto, ovvero vogliamo dire esistono i posti dove divertirsi, esistono i posti dove poter consumare anche in maniera responsabile le bevande alcoliche, quindi è necessario che il divertimento trovi uno sfogo positivo e non si trasformi, come abbiamo visto, in risse, in fenomeni che non garantiscono la sicurezza, non garantiscono la tranquillità, ma anzi sono controproducenti, e quelli sono i fenomeni che non vogliamo a Jesolo.